Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale Petro.fi. Oggi siamo ritornati su Brawl Stars per fare una cosa. Infatti qui abbiamo 161 gemme, abbiamo fatto appena ora il livello 44, quindi ci possiamo shoppare il pass. Quindi scuotiamo le gemme e attiviamo il pass. Attivato raga, abbiamo attivato il pass. Ci rimangono 2 gemme, abbiamo tutto il pass, anche con l'anello ringhio da aprire. Andiamo con Beryl all'inizio, B4RR1, andiamo con la mega cassa, 5 skip, vabbè, niente, monete, casse enorme, 36, uno skip luminoso, gadget di Mortis, abbiamo finito i gadget di Mortis, 100 gemme, pacchetto reazioni Frank, Bea e Bo, va bene, queste 50 me li teniamo, li tengo, cassa enorme, 32, altro skip luminoso, ok, gadget di bombardino, va bene, 100 monete, cassa enorme, dai, cassa enorme, 7 skip raga, 7 skip raga, forse un brawler raga, speriamo, gadget di Bull e Piper, sì ragazzi, sì, finalmente ragazzi ho trovato Piper, un brawler sbloccato, 100 monete, cassa enorme, 53, mi sa che qua non c'è niente, skip luminoso anche qui. Ragazzi, Byron, ma cosa? Ragazzi, cosa? 62 monete qua, niente di sicuro. Cosa ragazzi, cosa? Colonnello ringhio. Prendiamo colonnello ringhio. Colonnello ringhio. Sì, un altro cromatico. Ok. Andiamo avanti. Cassa enorme. 82, mi sa che qua non c'è niente. Infatti non c'è niente ragazzi. Cassa enorme, dai, cassa enorme, dai. 5 skip. Cassa enorme qua, cassa enorme, 104 monete, niente. Andiamo di 100 monete, cassa enorme, 66, niente. Niente. Ultima cassa enorme, 67, niente. Vabbè, raga, 3 brawler, perché contate colonnello ringhio, anche le altre cose. Quindi sì, sono 3 brawler. Allora, questi gli diamo a Byron. Ok. Altri gli diamo sempre a Byron. Tutti a Byron, raga, gli do. Byron. Reazione sbloccata. Nuova reazione ancora sbloccata. Un'altra reazione sbloccata. Altri 100 li diamo a Byron. Reazione e 65 punti a Byron. Mamma mia ragazzi, che unboxing. 6 nuove cose. Abbiamo trovato un nuovo gadget di bombardino. Poi abbiamo trovato colonnello ringhio. Poi abbiamo trovato il nuovo gadget anche di Mortis, palla rotante. Poi cosa abbiamo trovato? Il nuovo, anche un altro gadget di Bull che lo cura. Poi abbiamo trovato Piper. Questa sognata a monte, la volevo ragazzi. Poi abbiamo trovato Byron. Mazziamolo tutto. 5, 75, 140, 290. Abbiamo portato già a livello 6 ragazzi.
E ora la situazione attuale ci manca 2 vabbè, ci manca un epico, 6 tutti leggendari, 2 cromatici e 2 mitici. Va bene ragazzi, spero che questo video insomma vi sia piaciuto, mi raccomando iscrivetevi al canale e attivate la campanellina. Se volete essere salutati in un video scrivete #ciaopietro.fi e noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ciao!